nostra vita. Mi ritrovai per una sera oscura, che la diritta via era smarrita. Non vuoi scegliere quella più sicura. La Divina Commedia, poema eterno, parte dalla selva, prosegue nell'inferno. Dante perduto, la vede dura. L'onza, leone e lupa bloccano ogni via di fuga. Compare Virgilio il saggio, proseguono il loro grande viaggio. Esclusi dai mondi, stanno gli ignavi. L'indifferenza li ha resi schiavi. Non prendono posizione, questa è la loro umiliazione. Da inferno e paradiso, sono disdegnati. Dagli una bandiera ebrana contentati. Non parliamo di loro, guarda e vai oltre. Adesso si vede la Cheronte, Caronte iroso, che ha avuto occhi di brace. Li fa passare, è finita la pace. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente, e dietro questo palco si scatena l'orrore. La città di Dita è un luogo di declino, dalla tomba infocata è emerso un ghibellino, farinata degli Uberti e Montaperti, schierato come eretico, è in un cimitero condannato, e mentre Dante già va via gli fa una profezia, Firenze bastarda lo vuoi cacciare via, poi si continua andando sempre più in basso, anche qua vige la legge del contrappasso, fino al sinistro covo dei suicidi, dove le arpie fanno i loro nidi, le anime imbrigliate nelle fronde nodose, cespugli secchi e spine velenose. Dante e Virgilio proseguono nel viaggio, nel girone successivo ci vuole più coraggio. I due poeti stanno attenti, restano uniti, una pioggia di fuoco bruci i sodomiti. Dante vede il suo maestro, il grande Serbrunetto, prova compassione e resta interdetto. Parlano quanto possono, il tempo è troppo poco, bisogna proseguire per quell'angusto luogo. Poi dopo più avanti Dante delle fiamme vede, e dentro le anime Ulisse e Diomede. Ulisse viaggiatore da Troia conquistata, alle colonne d'Ercole e dita che ha ignorata. Il mare mise fine al loro viaggio folle, lui è certo, questo è quello che Dio volle. Sperate la vostra semenza, fatti non foste a vivere come bruti, ma per seguire più che hanno scienza. Meglio sarebbe a volte stare muti. Eccoci scesi nel lago più cupo, cocito di ghiaccio, la tana del lupo, che è conficcato ogni traditore dei vincoli più sacri disertore. Dante assiste a una scena atroce, un dannato di un altro in modo feroce, e il conte Ugolino non vuole perdonare l'arcivescovo Ruggeri che l'ha ucciso con la fame. Lucifero insolente si crede onnipotente, si rode incastrato nel lago raggelato, con tre teste disoneste e tre bocche affamate che maciullano tre anime dannate. Salimmo su, e il primo io secondo, tanto chi vidi delle cose belle che porta al cielo, per un raggiungio tondo, e quindi uscimmo a rivedere le stelle.